Bienvenue à l'explication alla leçon des pronoms relatifs en français. Allora, questa lezione è molto importante perché i pronomi relativi in francese sono, come dire, un po' particolari. Rispetto all'italiano, diciamo, sono un po' più da studiare, un po' più da comprendere, ok? Perché in italiano ci verrebbe naturale usare spesso il che, come tutti conosciamo. Quindi, allora, bisogna ben pensare alla funzione che questi pronomi in francese ricoprono dal punto di vista logico e quindi l'analisi logica ci tornerà assolutamente utile. In francese abbiamo 4 pronomi relativi principali: qui, que, ou, dont. Questo don in fondo non ha niente a che vedere con il don't in English, quindi allora non pensateci. Allora, partiamo dal chi. Allora, questo chi non vuol dire qui ovviamente, per cui attenzione, chi vuol dire che, ma quando ha funzione di soggetto. Donc, quand il a la fonction de sujet, il faut utiliser le pronom qui. L'homme qui conduit la voiture è mon père. Cioè l'uomo che guida la macchina è mio padre. Questo chi conduit ha ovviamente una funzione, questo chi, di soggetto, perché risponde al soggetto del verbo che segue subito dopo. Vi ricordo che un pronome segue direttamente la parola a cui si riferisce, che è homme in questo caso. Però chi, come potete vedere, compie l'azione del verbo successivo, giusto? Quindi chi conduit bisognava per forza utilizzare il pronome chi perché questo che ha funzione di soggetto. C'est un jeu qui est très dur. È un gioco che è molto difficile. Duro nel senso di difficile. Quindi questo chi, come sempre, abbiamo il verbo da parte e ricopre funzione di soggetto ed è riferito ovviamente alla parola precedente che è je, gioco. Que, ovviamente, se chi ha funzione di soggetto, que ha invece funzione di complemento oggetto. Attenzione che questo que si può apostrofare davanti a vocale o a camuta. Comunque, l'enfant que tu vois est sage. Cioè, il bambino che vedi, questo che vedi, è saggio. Vi dico subito un trucchetto che se avete difficoltà diciamo a riconoscere tra chi e che la differenza basta guardare sostanzialmente se dopo il pronome relativo abbiamo un pronome soggetto. Se c'è questo pronome soggetto, in questo caso è tu, ovviamente il pronome da usare sarà que, perché può essere solo complemento in questo caso, non soggetto, perché il soggetto di vois non può essere il pronome precedente, c'è un pronome tu vois, tu vedi, e quindi visto che c'è già un pronome dopo devo usare que, ok? Quindi allora, le livre que je viens de lire est intéressant. Quindi il libro che ho appena letto, questo je viens de lire è un gallicismo, lo vedremo, o forse l'abbiamo già visto, le livre que je viens de lire, quindi vedete che anche qua c'è un pronome soggetto dopo e quindi per forza devo usare que, perché può essere solo complemento oggetto, giusto? Quindi allora, le livre que je viens de lire est intéressant. Quindi allora è chiaro? Allora, ripeto, chi ha funzione di soggetto, che di complemento oggetto. In italiano li tradurremo entrambi con che, e questo è il nostro problema, perché entrambi li tradurremmo con che. E quindi bisogna saperli distinguere bene e fare tanti esercizi. U può voler dire in cui, sia con valore di luogo che con valore di tempo. Le jour où nous nous sommes connus, quindi il giorno in cui nous nous sommes connus, guardate che bel passé composé con l'accordo che c'è qui, il giorno in cui ci siamo conosciuti, puntini puntini, eccetera. Quindi l'altro esempio, quindi questo qua, valore temporale, e invece la ville où ils habitent è grande, cioè qui invece ha valore spaziale di luogo, cioè la città in cui loro abitano, quindi où ils habitent, ricordatevi di metterci l'accento sopra où, accento diacritico che ci distingue dalla parola u senza accento che sarebbe invece congiunzione disgiuntiva oppure, quindi non so, la pizza ou le sushi, cioè la pizza o il sushi, in quel caso si scrive senza accento. Quando invece vuol dire dove, bisogna assolutamente metterci l'accento grave che distingue. Poi comunque la regola degli accenti, diciamo, è un altro video,
un'altra scheda da studiare. Allora, dont invece è il quarto pronome relativo più importante e significa di cui, ok? Quindi proviamo a vedere un po'. Les films dont vous m'avez parlé. Allora, i film di cui, no, mi avete parlato, puntini puntini, potete continuare come volete. Ecco, e la fille dont tu m'as raconté, cioè di cui tu mi hai raccontato le avventure, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi, allora, questo don è molto molto evidente, semplicemente quando dovete tradurre di cui usate don, quindi è abbastanza anche chiaro da utilizzare rispetto agli altri tre. Forse anche i primi due sono i più difficili di fatto, chi e che, studiatemeli bene e vedrete che riusciremo a fare un bel percorso. Allora, io ho messo una nota aggiuntiva. Esistono altri pronomi relativi, ma sono meno usati nel francese, ormai non più, insomma, o soprattutto nella lingua scritta, magari di legge, leggi, eccetera, di linguaggio molto molto formale, ok? Quindi diciamo, li vediamo solo rapidamente. Sono i pronomi relativi con genere e numero, quindi noi in italiano diremmo lequel, quindi il quale, laquelle, in francese li scrivo attaccati, vedete? Lesquels, i quali, e lesquelles femminile, le quali, ok? Quindi diciamo li usiamo poco, come anche in italiano ormai li usiamo sempre meno. Duquel, del quale, de laquelle, desquels e desquelles, e poi abbiamo auquel, a laquelle, cioè alla quale, auquel, ai quali, e auquel femminile, alle quali. Quindi vedete che si combinano sostanzialmente con le preposizioni articolate che abbiamo studiato. Ripeto, ormai questi pronomi accordati come lequel, duquel, auquel, eccetera, si usano solo in un linguaggio formale e diciamo per evitare ambiguità, per cui sono davvero molto molto rari ormai, però è importante almeno riconoscerli, ok? Donc, j'espère avoir été clair, spero di essere stato chiaro, et bon travail, bonne étude, au revoir les enfants.